Il leone e il topo riconoscente. Sono il re della foresta. Ammirate la mia stupenda criniera. E che fisico e che appetito formidabile. Solo oggi ho mangiato una gazzella, una zebra e perfino un coccodrillo. E ora ci vuole un bel sonnellino. Nel frattempo un topolino. Aiuto! E ora? Dove mi nascondo? Finalmente sono arrivato in un posto sicuro. Non ce la facevo proprio più. Pietà! Se non mi mangerai, un giorno ti mostrerò la mia riconoscenza. Ti lascio andare solo perché ho più sonno che fame. Il leone si addormenta ma al suo risveglio si trova imprigionato in una corda e il suo amico topolino lo libera rosicchiandola. Avevi proprio ragione. Non importa se sia grande o sia vicino. Un amico ti starà sempre vicino. Un amico ti starà sempre vicino. Un amico ti starà sempre vicino. Ass Riviere la siamo contenta. Nonعت스터.